Sono in fase di ultimazione i lavori di ripristino ecologico previsti nell'ambito del progetto europeo LIFE Brenta 2030, che a partire da quest'estate hanno visto la realizzazione e la riqualificazione di habitat preziosi proprio come le basse del Brenta. Nel progetto sono coinvolti ETRA in qualità di coordinatore, l'Università di Padova e il Consiglio di Bacino Brenta, Etifor, Avisp, il comune di Carmignano e Veneto Acque. Il Brenta praticamente è il principale ricarica di tutte le nostre falde acquifere. Camazzole, che è uno dei punti prelievi più importanti di tutto il Veneto, di acqua potabile di tutto il Veneto, viene ricaricato in gran parte dal fiume Brenta. Quindi preservare il fiume Brenta vuol dire preservare la nostra risorsa idrica. LIFE Brenta e ETRA si stanno impegnando attivamente nella cura del fiume attraverso una serie di azioni, dalla riqualificazione delle sponde e dei bacini idrici al ripristino degli ecosistemi a rischio. Siamo partiti presentando un grande progetto alla Commissione europea che è stato finanziato con 3,5 milioni e questo ci ha permesso di fare tante attività di educazione nelle scuole, di attivare un servizio di raccolta di rifiuti su tutto il Brenta da Bassano a Padova. Gli interventi di conservazione sono stati effettuati in 4 siti all'interno dell'areale del Medio Brenta, che si estende da Bassano a Padova. Adesso si sta completando la messa a dimora delle piantine a Nove, Tezze e Cartigliano. Noi anche come Comune abbiamo fatto un progetto assieme all'Università Ca' Foscari di Venezia dove andiamo a bilanciare l'architettura verde con l'architettura grigia. Sono state piantate moltissime piante, abbiamo ripristinato tutta la zona dei laghetti e delle basse del Brenta che è diventato un giardino. È un progetto che ha dato dei risultati favolosi. Il bacino del Brenta è un bacino particolare, ci sono degli ecosistemi di grandissimo valore, ma nello stesso tempo ecosistemi che hanno bisogno di interventi. Metà delle specie dell'avifauna italiana sono presenti proprio nel bacino del Brenta.